Buongiorno, sono Mirko. Vi leggerò un brano tratto dal romanzo Le città invisibili di Italo Calvino. Fillide. Giunto a Fillide, ti compiaci d'osservare quanti ponti diversi uno dall'altro attraversano i canali. Ponti a schiena d'asino, coperti, su pilastri, su barche, sospesi, con parapetti traforati. Quante varietà di finestre si affacciano sulle vie, a bifora, moresche, lanceolate, a sesto acuto, sormontate da lunette o da rosoni. Quante specie di pavimenti coprono il suolo, a ciottoli, a lastroni, d'imbrecciata, a piastrelle bianche e blu. In ogni suo punto la città offre sorprese alla vista. Un cespo di cappi che sporge dalle mura della fortezza, le statue di tre regine su una mensola, una cupola a cipolla con tre cipollini filzate sulla guglia. Felice chi ha ogni giorno Fillide sotto gli occhi e non finisce mai di vedere le cose che contiene. Esclamai, con rimpianto di dover lasciare la città dopo averla solo sfiorata con lo sguardo. Ti accadi invece di fermarti a Fillide e passarvi il resto dei tuoi giorni. Presto la città sbiadisce ai tuoi occhi, si cancellano i rosoni, le statue sulle mensole, le cupole. Come tutti gli abitanti di Fillide, segui linea zig-zag da una via all'altra, distingui zone di sole e zone d'ombra, qua una porta, là una scala, una panca dove puoi posare il cesto, una cunetta dove il piede inciampa se non ci badi. Tutto il resto della città è invisibile. Fillide è uno spazio in cui si tracciano percorsi tra punti sospesi nel vuoto. La via più breve per raggiungere la tenda di quel mercante, evitando lo sportello di quel creditore. I tuoi passi rincorrono ciò che non si trova fuori degli occhi, ma dentro, sepolto e cancellato. Se tra due portici uno continua a sembrarti più gaio, è perché è quello in cui passava 30 anni fa una ragazza dalle larghe maniche ricamate, oppure è solo perché riceve la luce a una certa ora come quel portico che non ricordi più dov'era. Milioni d'occhi s'alzano su finestre, ponti, cappelli, ed è come scorressero su una pagina bianca. Molte sono le città come Fillide che si sottraggono agli sguardi, tranne che se le cogli di sorpresa.